Buongiorno, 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 e domani è la fiesta dei sanz e io ho chiestato sui lunares di Prebepo Marchet, ecco queste poesie che usi, propria che riguardi queste fieste. Mi viene a chiedere che nel paradiso si vedono che a l'altro vi sono fiesti di fieste come pippini, i sanz, perché questo per loro è la sagra del paese, si chiedono, si contono un po' per un po' un e l'altro, tutte le loro storie, semplici che sono arrivati a tante glorie passando per i batti duri di questo mondo. Insieme a quei grai sanz, poi nominati che hanno altari, seglesi sulla tiara, hanno delle razze semplici e sincere che neanche sull'un aria sono notate. Buone giornate e buone vite!